a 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 è meglio qua dove sei che è vai su di qua vai su di qua vai su di qua vai su di qua vai numero uno quando scendi non devi fermarti se no non salti su più